Aprile di guerra Sere d'aprile settant'anni fa Corpi stanchi Ombre allungate e snelle Sete nel cuore Sogni a brandelli Mani di legno intorno a ferri curvi Acqua chiara che danza con la luna Pardello prezioso nella sera Grida di bimbi Di fame e di paura Ma il buio è un buon compagno d'avventura Avvolge, abbraccia, cela, rassicura Nasce lontano, lungo, un gran boato Un altro, un altro ancora Siepi spoglie, rifugio sono per corpi Di fuggitive, povere creature Colmi ancora i tini e lucenti d'acqua pura Occhi sbarrati, grandi di terrore Si sgrana nella notte una mitraglia Vibrano le siepi Vi nascono roselline di umore rosso Vivo ed innocente Quiete le siepi Tace la mitraglia Grida di bimbi risalgono da lontano Giacciono le siepi Quiete L'acqua nei secchi Ferma Le stelle Lucenti e ridarelle Accolgono tra loro nuove sorelle